Rifacciamo subito, ok rifacciamo, bellissima, la rifacciamo, rifacciamo l'ultima volta, pronti rifacciamo subito Ok rifacciamo, oddio mi ero dimenticato Questa l'ho cannata però Oddio Oh mio dio è passata qua Ho sbagliato Oh mio dio Rifallo Guarda che professionista che è a Giamma No, no, sono le 9 del mattino Due, tre, va bene? Guarda Fai questo, fai questo, poi appaggi il piede, poi vai giù Che è andata? Wow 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 Ancora una volta, adoro Guardate Guardate Ma chi è questo? Fotografo Ma chi è questo? Caldino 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 Chi è questo? Caldino Caldino Guarda Guarda Ho sbagliato Vai vai No no tutta Ah tutta Aspetta cos'è che dice prima che cagliate Dove vanno, tu ci sei. Ok. Vendete dal vassoio? Un pepero. Un pepero. Azione. Ci sono due cose. Due, una azione. Soltanto verso un punto verde e un punto verde. E il centro naturale. Può dargli un bacino? Mi devo dare un bacino a me. Mi hai guardato in camera, ti mangio. Più cattiva. Più cattiva? Dai, dai. Ti dai, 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 ragazzi. Una attenzione. Stai, stai, stai. No, no. Ti ho fatto? Ti ho fatto? Ti ho fatto? Ti ho fatto ma che. Ti ho fatto? Mi ha fatto? Ti ho fatto? Ti ho fatto? E ti ho fatto? Ti ho fatto? Ti ho fatto il passo? Che dobbiamo fare? Casino, robe, io Così Mi piace il papà Hai fatto la linguaggio Sì, vado, vado No Via, via 3, 2, 1, azione Sono vivo? No, no, è 1 Guardate tutti tipo Vimonati Guardate tutti Adesso potete Aspetta Vai, diventi Una di voi ridendo Sistenda E state tutte con la faccia Verso su Tutte Ok, ora faccio la riprenda Più di gusto Morgana Guardatevi a vicenda A vicenda Guardate quanto Lo state facendo No, no, via i palonzini Sì C'è piano Questa è la cambiata che volevi Vuoi togliere le No, è bellissimo Comunque, è strafigo Ma tu sei uno stuntman Sei uno stuntman Ma se guarda anche me No 3, 2, 1 Azzi Aspetta Toglietemi la roba Mi piace perché così faccio fare le robe più veloce Che se gli dicessi Toglietele 3, 2, 1 Aspetta, aspetta Toglietemi la roba Mi piace perché così faccio fare le robe più veloce Che si gli dicessi Non ti stai gelando Hai i brividini La tele Vai ragazzi Prendi i petali Di nuovo Non posso buttare Un po' di caldo Con questo bordo Non posso buttare Si stanno venendo pure neve Di colombia Guarda di te Vedi te con l'inferno Non guarda la mia camera Se no ti metti una mano E' il tavolo di borghese Questo 3, 2, 1 Azione Oh domani tutti a casa con la festa Facciamo una scena esagerata ragazzi No no ti faccio un favore Lo bevi e poi lo sputti Beh adesso di te È un problema Su di te Lo devo proprio sputare C'è più Allora Guarda Staticava me la sciolta Non fai oddio Ok allora 3 Poi dovete vedere con me Sennò non sembra reale la scena Va bene 3 3 3 Muovetevi via Quando ci sei io ci sono 3, 2, 1 Azione Via da dietro 3, 2, 1 Azione Ok ora ti prendo il tavolo Vai Ma non ci credo Vai Ah scherzavo 3, 2, 1 3, 2, 1 3, 2, 1 4, 3, 1 4, 1 Grazie a tutti.